Musica No, no, no Signore e signori di presentiamo un nuovo fantastico mega incredibile trio Adesso loro sono i no-name, ricordatevi questo nome perché lo sentirete spesso, i no-name vengono da Brescia, Barbarica, no che poi mi tracciano E' l'unenne vengono da Brescia di Brescia di Barbarica, ma andassi, già ti ho E vogliamo conoscere meglio nel dettaglio, presentatemi e dite qualcosa di voi, ovviamente partiamo dalle dame, ciao Ciao, come ti chiami? Giulia, anni? 22 Stato sentimentale? Single Ottima? Bo Attuale occupazione? Disoccupata Colore rosso? Blu Gatto preferito? Tutto? Hai un animale domestico? Sì, un cane Ciao Polli, ti saluto Polli privato? Sì Ciao, vediamo Ciao, Annabella Anna, il nome e il cognome o è Annabella? Annabella Si chiama Annabella Dora Uffa, devi sempre dire tutto Sei uno stalker E' Annabella? 24 Singola o impegnosa? Impegnosa Come si chiama lui? Gian Quanti è che stai con Gian? 3 e mezzo Mesi, giorni, ore, minuti o secondi? No, li ho contati, ho di meglio da fare Anni? Sì Wow, vuoi dire qualcosa? Cosa devo dire? Non guardarmi Hai tradito? No Fantastico Penso questo video del tradimento Fantastico Eeeh, oggi? Mi piacciono i gattini e Satana Fantastico Satana è una delusione Satana Un dubbio perfetto Ma dove c'è il punto? Abbiamo lui Ciao, come ti chiami? Paolo Anni? 24 Stato sociale? Lavoro Lavoro Impegnato? Singola? Impegnato? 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 In inglese? Che cazzo dobbiamo dire? Come vi raccolate? Quanto siete forti? Voi! Ma io... Ma io... Ma io la suonavo un po' Dai, ma che suono? Ma non gli... Ma nessuno ci sente il cuore? No! Ma si illumina quando dobbiamo dire le parole Ooooooooh Sweet dreams are made of this Who am I to design me? I travel the world and the seven seas Everybody's looking for something Some of them want to use you Some of them want to get you Some of them want to use you Some of them want to be abused Il playback è bellissimo Ooooooooh Sweet dreams are made of this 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 Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas Everybody's looking for something Someone moved Ma conciame un tiglio No, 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 no No, non, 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 non Yes, no Uuuh You're there No so, con il rigolo How you have it? Moving on Hold your hand up Move on Hold your hand up Move on Hold your hand up Move on Keep your hand up Moving on Hold your hand up Avete preso la canzone più pallosa che esista, dice due frasi. L'unico che vuole abuso, qualcuno vuole abuso, qualcuno vuole abuso, qualcuno vuole abuso. L'unico che vuole abuso, l'unico che vuole abuso. L'unico che vuole abuso, l'unico che vuole abuso. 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 L'unico che vuole abuso.